Allora Presidente, la soddisfazione per una trasmissione televisiva Polifemo e per dei club quello di far sentire l'affetto a distanza di mille chilometri, una passione che si ripete ogni domenica ogni domenica, ogni domenica, siamo sempre presenti, non mancheremo mai perché noi amiamo la Juve e la Juve ama noi perché ci vince, ci fa vincere sempre Ci vediamo gli alcolici, siamo gli ultra, siamo gli ultra Guardate che bel clima, guardate uno stadio a misura d'uomo, uno stadio meraviglioso questo è l'affetto bianconero, questa è la Juventus, la fidanzata del sud L'onore... Abbate uno di noi, uno di noi, abbate uno di noi Troppo buoni, ma troppo buoni Ritorniamo dai nostri amici di Lizzano Cristian Marzo, il vicepresidente Un gradito ritorno allo stadio Beh, dobbiamo dire che questi inni veramente fanno venire i brividi È vero, è vero, la pelle d'oca oggi, festeggiamo il quinto scudetto consecutivo Lizzano sempre presente, sempre presente Attenti a quei due che sta per Tommaso Capurso e per Cristian Marzo Un po' di pioggia ma non ci fermiamo Cristian, fra un po' ci sarà l'inno, storia di un grande amore Eh, quella bisogna cantarla parola per parola Ci prepariamo Certo Tommaso Capurso L'uomo della moda bianconera Sempre presenti Anche nel pullman Sembrava un sogno ma ce l'abbiamo fatta Una pacifica, una pacifica invasione di campo Siamo qui Siamo noi I campioni dell'Italia siamo noi Siamo noi I campioni dell'Italia siamo noi Siamo noi Carlo Aspetta Siamo noi Siamo noi I campioni dell'Italia siamo noi Siamo noi Siamo noi I campioni dell'Italia siamo noi Siamo noi Uno di noi Uno di noi Grazie a tutti.